Settima corsa, premio Ardon Fancy, sono cavalli di 4 anni. Stavolta non vincitori di 12.000 euro in carriera, la distanza è quella del doppio chilometro. Ritirato il 4, sono in 10 dietro l'autostart, 1 Zori Salvatore Valentino, 2 Zax Pris Andrea Farolfi, 3 Zattera Jet Vincenzo Luongo, 5 Zenocolò Vittorio Viti, 6 Zagor MTT Antonio Greppi, in seconda fila 7 Zubafon Marco Basile, 8 Zirajet Flavio Martinelli, 9 Zorador Roberto Andraghetti, 10 Zardovald Gabriele Ballotta, 11 ZBB Maurizio Cheli. Problemi per Zenocolò. Stacco della macchina, veloci, Zattera Jet scavalcata da Zagor MTT che passa dopo lo stacco. ZBB è partito bene dalla seconda fila ed è in terza posizione, poi Zac Spritz all'esterno. Fa capire di non vuol correre in testa Antonio Greppi e lascia andare Zattera Jet che passa al comando. Poi all'esterno avanza Zac Spritz. Vediamo in terza ruota invece Zorador, corsa molto movimentata, anche ZBB ha lasciato la corda. 31,2 i primi 400 metri e alla fine Zac Spritz passa al comando davanti a Zattera Jet, ma è subito affiancato da Zorador. Poi ZBB. Tanto arriviamo ai 600 in 46,4. In vantaggio Andrea Farolfi con il figlio di Ganymede sempre affiancato da Zorador, poi lungo la corda Zattera Jet per cedere Zagor MTT, poi a largo anche ZBB. Intanto il giro è percorso in 1-1-2. Sempre in vantaggio Zac Spritz, Andrea Farolfi con l'allievo di Walter Zanetti che arriva al chilometro in 1:16,6. Secondo passaggio davanti alle tribune, in vantaggio Zac Spritz davanti a Zattera Jet, all'esterno Zorador, mentre c'è l'errore anche di Zubafont. Numero 7 Frazione Zubafont, davanti alle tribune passata in squalificato. 14,9, in vantaggio Zac Spritz affiancato da Zorador. Poi lungo la corda sempre Zattera Jet a precedere Zagor MTT ZBB che ha un'incertezza. Poi gli altri, curva passata in 15,2, si staccano in 3, sono Numero Zac 1 Spritz al Zori, comando, Zorador al largo e squalificato. Zattera Jet. Poi gli altri molto indietro dei quali non sembra nessuno interferire, a parte Zardovald che si lancia in terza ruota ma è ancora molto lontano, prende qualche battuta Zattera Jet, Zac Spritz cerca l'allungo su Zorador che si accoda. Siamo a 200 metri dalla conclusione, sempre in vantaggio il figlio di Ganymede, Andrea Farolfi. Ultimi 100 metri con Zac Spritz in vantaggio, ormai a corsa vinta. Zac Spritz respinge tutti gli attacchi e viene a vincere regalando il doppio Andrea Farolfi, al secondo Zorador, al terzo Zardovald con gran progressione, arrivava da molto lontano ed è arrivato vicino ai primi. 1:16,6 la media al chilometro per Zac Spritz, Andrea Farolfi, Walter Zanetti, la scuderia Valle Falconera di Andrea Sarzetto. La quota da favorito in chiusura di 2,27. Rivediamo l'arrivo con Andrea Farolfi che coglie il doppio in serata. Secondo posto per un buon Zorador davanti a un altrettanto valido Zardovald. Buono per la prossima. È tutto per la riunione di stasera all'ippodromo del Savio di Cesena. Appuntamento per martedì.